Ciao a tutte e a tutti. Siccome non si sente mai parlare di intelligenza artificiale, ho pensato bene, no, ovviamente sto scherzando, ormai parlano tutti di intelligenza artificiale, ci sono articoli molto tecnici, ci sono dei bellissimi video su YouTube che spiegano come usare questi, diciamo, algoritmi online e ogni giorno ne escono di nuovi. Però io spesso mi chiedo, ok, tutto bello, interessante, ma la possibilità di usarlo offline, magari qualcuno che non ha una linea particolarmente performante e magari ha un PC che è in grado di far girare questi algoritmi. E di nuovo c'è anche un tema di privacy, non sappiamo bene quali sono gli utilizzi di dati che noi mandiamo fuori banalmente per scrivere il prompt e cose di questo tipo. E quindi se ci fosse la possibilità di installarsi questi Large Language Model, LLM come si chiamano, localmente sarebbe una buona cosa. Quindi ho dato un'occhiata e ho trovato questo programma, questo software che ci aiuta proprio in quello, cioè la possibilità di installare localmente sul proprio PC, e tra l'altro non servono neanche delle macchine eccezionali, vi farò vedere perché io sto facendo tutto con una virtual machine, e la possibilità, tra l'altro, interessantissima, di testare più modelli di intelligenza artificiale. Quindi partiamo da qua. Nel video vi farò vedere non solo le fasi di installazione, configurazione dei prodotti, tra l'altro utilizzerò non solo l'engine di Ollama, ma anche un software che renderà le cose un po' più friendly, e faremo anche degli esempi proprio di casi concreti dove potete trarre del vantaggio nell'utilizzo di questi modelli di intelligenza artificiali. Partiamo subito. Vedete che io sono già nella pagina ollama.com dove mi è data la possibilità di registrarmi o scaricare il software. Cosa dice qua? Dice che appunto i modelli gireranno localmente. Fa alcuni esempi. Il video si concentrerà su questo modello qua principalmente per un paio di motivi. È molto ottimizzato, è capace di girare su macchine relativamente poco potenti, quindi con una singola GPU, addirittura non richiede l'utilizzo di una GPU, di un acceleratore grafico, perché sulla mia macchina virtuale non c'è. E quindi anche, diciamo, PC di fascia bassa riescono a fare girare questo modello. Un paio di considerazioni prima di partire. Vedete che i modelli si dividono per contesto e per dimensione. L'input può essere di tipo testo o immagine. La cosa importante da notare subito è che, siccome i modelli verranno caricati in memoria, bisogna prenderne qualcuno che sia compatibile con la macchina che si sta utilizzando. Io, nel caso specifico, siccome la virtual machine è una macchina da 8 GB di RAM, userò un modello da 3,3 GB, che è questo qua, l'ultima versione. Se voi però volete fare qualche esperimento, avete una macchina un po' meno carrozzata, si potrebbe anche pensare di utilizzare questo qui, solo per fare dei test, che è decisamente più compatto. Poi ci sono quelli più evoluti, sicuramente più potenti, tipo qua il Gemma 3 da 12 billion, e vedete arriva addirittura a pesare 8,1 GB e superiori. Quindi diciamo sta a noi la scelta del modello. Qua spiega un pochettino come si lancia il modello, specificando anche qual è il modello che interessa a noi, e un po' di informazioni tecniche. Però io direi lasciamo un attimo stare questa parte qui, andiamo subito al sodo, così vi faccio vedere come funziona, e per questo mi sposto sulla pagina di GitHub. Vedete sulla pagina GitHub di Ollama la possibilità di installare questo prodotto su macOS con il relativo link di download, su Windows con link di download e su Linux. Io userò Linux, però in realtà è identico. Su Windows è semplicissimo, basta lanciare un eseguibile e di fatto il programma si installa praticamente da solo. Su Linux si tratta di lanciare questa istruzione qui ed è anche questo è molto molto semplice. Per quelli un po' più smanettoni o per chi ha domestichezza con Docker si può anche utilizzare una Docker image di Ollama.
che ovviamente è multipiattaforma e quindi non si pone più neanche il problema del tipo di installazione. Qui ci sono anche un po' di istruzioni su come partire velocemente, ma come detto prima, andiamo via lisci e partiamo subito con l'installazione del software in Linux. Andiamo a copiare il comando che abbiamo preso dal sito e lo lanciamo. Ovviamente questo deve essere installato con privilegi di amministratore e quindi è qui che mi chiede la password per il sudo. A questo punto comincia a installare il software. Il software di fatto non è molto pesante, sono diciamo relativamente pochi mega. Vedete che se lo installa sotto la USR local e basta, è già stato in grado di accorgersi del fatto che io sto usando una macchina Linux AMD64, e più precisamente vi farò vedere, vi faccio vedere adesso, veloce info di sistema. Questa è la mia macchina, è una macchina virtuale, una macchina virtuale con questo kernel, virtualizzatore QEMU, ha 6 core, grafica è paravirtualizzata, eccetera. Questo è semplicemente per dirvi che di fatto non servono delle macchine super potenti, basta una macchina di fascia medio-bassa e si può far tutto. Qui ho già anche aperto il monitor di sistema di Linux e qui cominciamo già a vedere, ecco, degli 8 giga di RAM in questo momento, la memoria è allocata molto poco. Qui vedete come vengono utilizzate le 6 CPU virtuali e anche la cronologia delle attività di rete. In questo momento si sta scaricando il software e tra l'altro non è proprio neanche un fulmine, però ecco l'attività sta procedendo. Diamo un attimino di tempo per installare il software, così almeno poi siamo pronti a partire. Ok, ho tagliato una parte del video dove si trattava di fatto di vedere l'avanzamento e la progressione dell'installazione, nulla di utile. Andiamo a vedere qualche dettaglio. Si è creato l'utente Ollama, aggiunto l'utente Ollama al gruppo dei render, dei video e all'Ollama Group. E poi si è creato lo script di startup. Una cosa interessante, dice che non sta girando, l'Ollama API è raggiungibile a questo indirizzo, quindi localhost, installazione completa, tra l'altro si accorge anche, essendo una macchina virtuale, che non abbiamo una CPU di tipo Nvidia o AMD e quindi diciamo che sta girando in CPU only mode. Questo è importante perché se voi installate questo programma su un server fisico o anche virtuale sul quale avete fatto pass-through con l'acceleratore grafico, ma questa è una cosa un po' più complicata, magari se volete ne possiamo parlare anche poi più avanti, però parliamo di server fisico e avete un acceleratore Nvidia o AMD, voi potrete sfruttare il beneficio di questi acceleratori video, quindi accelerare decisamente l'esecuzione del software. Ok, fin qui abbiamo finito, possiamo procedere a questo punto con qualche cosa un po' più pratica. Abbiamo detto proviamo a installare un modello e più precisamente Gemma 3. Lanciamo Ollama, ci dà già tutta una lista di opzioni, ma quello che servono in questo momento è lanciare Gemma 3. Quindi lancio il modello Gemma 3 che avevamo detto prima di default, diciamo, prende quello da 3,3 giga che lui si caricherà in memoria. Lanciamolo subito, noterete che siccome il modello, ops, chiedo scusa, prima di tutto devo lanciare il server, perfetto, e poi lanciamo il modello. Allora, noterete subito una cosa, che siccome il modello non è caricato in memoria, non è caricato sulla macchina, perdonatemi, lui
se lo scaricherà. La prima volta si deve ovviamente scaricare il modello localmente. Vedete che qui sta procedendo, c'è un certo tot di giga da scaricare, sono 3,3 giga e ci mette 9 minuti, quindi aspettiamo un attimino che finisca il download e dopodiché riprendiamo il video, ne taglio una parte. Ok, ho ripreso il video che ho tagliato, qui dicono che mancano 9 secondi al completamento dell'installazione del modello. Vediamo un attimino, carica ancora delle parti, però diciamo che sono parti minore, fa la verifica, tra l'altro ci arrivano i messaggi in console, diciamo che a breve dovremmo essere pronti a partire. Perfetto. Qui si è già, diciamo, presentato il cursore del prompt, a questo punto noi siamo in grado di inserire i comandi direttamente. Facciamo una prova, scriviamo I, perfetto, vediamo che il modello ci ha già fornito delle risposte, perfetto, ok. E da questo momento possiamo cominciare a chattare con il nostro modello che è caricato in locale. Diciamo che probabilmente è meglio aprire un'altra finestra perché qui siamo nella finestra del cursore e ci arrivano anche, diciamo, anche qualche verifica in più. Andiamo a lanciare qualche comando di Ollama. Vedete che praticamente lui sta utilizzando il latest, come abbiamo detto, che ha una size complessiva di 5,5 giga e sta utilizzando il 100% CPU. Se andiamo al monitor grafico, vedete che questi sono i momenti in cui praticamente abbiamo fatto delle richieste. Perfetto, eccolo qua. Momento in cui io scrivo qualcosa, lui vedete che comincia a elaborare e praticamente impegna tutte le CPU sino al momento in cui mi rilascia la risposta e quindi il carico CPU scende. Questa è la memoria occupata dalla macchina perché praticamente il modello è stato caricato in memoria e lavora completamente in RAM per essere veloce. La cosa interessante che noterete praticamente è che non sembra ci sia attività di rete, quindi tell me about Rome e qui comincia a scrivermi delle informazioni su Roma, vedete un picco, può venire il dubbio che ci sia dell'attività di rete e quindi non lavori completamente in locale. Dubbio legittimo. Quindi cosa facciamo? La cosa più semplice qui è quello di tornare sull'hardware della macchina virtuale, andare nel device di rete, fare edit e disabilitiamo l'interfaccia di rete. Torniamo in console, chiamo tutto schermo, apriamo una nuova finestra e facciamo un ping a microsoft.com. A questo punto nessuna risposta. Anche qui se cerchiamo di aprire una pagina qualsiasi, vediamo che la macchina è tagliata fuori. Perfetto, siamo riusciti a tagliare fuori la macchina, torniamo al nostro sistema. Tell me about Turing. Come vedete lui pensa
carica di nuovo il modello in memoria, perché nel frattempo lo aveva scaricato completamente, quindi ci vorrà un pochettino per poter far sì che venga caricato tutto, comincia a lavorare con le 6 CPU, tra un po' mi darà una risposta. Aspettiamo un attimino, che nel frattempo aveva scaricato completamente il modello. Interessante anche vedere come lavorano le CPU, non porta la macchina completamente al 100%, ecco in questo momento sì è al 100%, mentre prima nel fase di caricamento le CPU si alternavano tra di loro. Qui rete assolutamente nulla per i motivi detti in precedenza. Eccolo qui, comincia a scrivere e ci dà la risposta, quindi abbiamo accertato che effettivamente è tutto locale, non ha bisogno di accedere da nessuna parte, quindi noi siamo tranquilli che i dati rimarranno di nostra proprietà e anche i prompt che andremo a inserire non usciranno dalla nostra macchina. Molto molto bene. Blocchiamo qui, magari scriviamo ancora translate the proviamo in italiano, puoi tradurre la precedente risposta in italiano, lavorare, eccolo qua. Text Explorer Turing, a city with a fascinating often overlooked history, eccolo qua, e qui sta traducendo in italiano, quindi il suo mestiere diciamo che lo sta facendo bene, anche in locale. Nel frattempo che lui scrive, io vado a ripristinare un attimino l'interfaccia di rete perché ci servirà dopo, che mi servirà per scaricare un software aggiuntivo che ci renderà un po' più snello il lavoro. Perfetto. Bene, vi ho parlato di un altro software per renderci la vita un po' più semplice, ma di quale software si tratta? Essenzialmente questo qua, si chiama Anything LLM e una bella interfaccia grafica, direi molto user friendly, che ci aiuta, diciamo, nelle attività che comunque si possono fare anche da linea di comando, che però non è proprio il massimo scrivere le righe, le linee di comando. Questo diciamo che ha tutta una serie di funzionalità, si interfaccia con un certo numero di modelli, come vedete qua, ma quello che ci interessa a noi è che si interfaccia anche con Ollama, quindi con il nostro modello locale. Sarebbero un sacco di cose da dire, ma io voglio tenere la cosa molto snella, quindi vado direttamente alla parte dell'installazione. Eccolo qua. Quindi facciamo il download per Linux, c'è uno script di installazione che va scaricato. Perfetto, ecco qua, semplicissimo. Diciamo che è molto simile a quello che abbiamo già fatto in precedenza, quindi copio questa linea, apro un terminale, inserisco e lancio. Poi comincia a scaricarsi tutti i requisiti e installa. Ok, finito di scaricare, passa già alla parte di estrazione. Perfetto, ha finito. Praticamente vedete che l'ha installato qua sotto, ok? Eh, Semplicissimo, per installarlo, per farlo partire, basterà copiare questa linea qua. Lanciamolo subito e vediamo come funziona. Primo lancio si deve fare un po' di cose, dice anche che non trova una GPU, cosa che torna un pochettino al concetto di prima, potesse usare l'acceleratore grafico sarebbe meglio perché sarebbe decisamente più performante la cosa, ma tra virgolette si accontenta anche senza.
Questa è l'interfaccia grafica che si presenta, sta ancora caricando e qui siamo pronti a partire. Clicchiamo qua, andiamo a selezionare qual è l'LM che vogliamo usare, vedete che ce ne sono tantissimi, perdonatemi, Gemini, l'LM di Nvidia e quant'altro. Noi vogliamo usare questo perché è quello che serve a noi. Lui si collega già in automatico perché praticamente ha fatto la discovery del servizio che è già presente sulla nostra macchina e si rende conto anche che abbiamo già un modello caricato, che è quello sul quale lavoravamo prima. Andiamo avanti, ok, andiamo avanti, salto la survey, che non mi interessa, e creo il workspace, diciamo test, e andiamo avanti. Quindi mi si apre l'interfaccia grafica. Io ho già creato il mio workspace, quindi il mio spazio di lavoro che ho chiamato con molta fantasia test, sono già pronto a lavorare di fatto. Posso già cominciare a chattare e come vedete qui non chatto più da command line, ma diciamo ho un'interfaccia grafica. Qui vale sempre il discorso fatto in precedenza, caricamento del modello, attività di elaborazione e tutto il resto. L'unico grosso vantaggio, diciamo, che io posso gestire tutto da interfaccia grafica e in più ho delle funzionalità aggiuntive che adesso vi farò vedere perché ritengo siano molto interessanti. Aspettiamo un attimino. Perfetto, ci ha dato la nostra risposta. Torniamo indietro. Quindi ho anche testato la chat, posso caricare un documento, posso fare il setup di un prompt, vediamo un attimino la parte di caricamento del documento. In questo momento non ho documenti caricati, ma non è un problema, posso caricarne uno. Supponiamo di prenderne uno che io ho già scaricato, eccolo qua, vado in scaricati e trascino per esempio questo documento qua. Move to workspace e lo salvo nel mio workspace. Vediamo cosa fa il nostro solito monitor di sistema, che anche in questo caso sta lavorando perché sta analizzando il documento e lo sta caricando nel workspace. Qui ha finito, possiamo chiudere. Possiamo anche fare il setup di un prompt particolare, eccolo qui, posso già preimpostare il prompt a piacere, in questo momento non mi interessa. Ok, posso definire lo slash command per chiudere, diciamo, la comunicazione di questo tipo, terrò tutti gli standard e vabbè, posso anche visitare la community. Allora, proviamo a fare qualche esercizio partendo, diciamo, dalle cose semplici. Supponiamo che io voglio analizzare un documento. Più precisamente, vabbè, posso prendere quello embedded o posso risottomettere questo. Descrivi l'immagine. Vediamo un attimino cosa fa. Ci monto un pochettino perché come dicevo prima, purtroppo questa è una virtual machine e tra l'altro non è neanche l'acceleratore grafico, è una macchina piuttosto scarsa, oserei dire. Se, come dicevo prima, avete la possibilità di provarlo con una macchina fisica con acceleratore grafico, il discorso cambia parecchio. Aspettiamo un attimino.
arrivata la risposta, sta scrivendo che praticamente qui ha finito l'elaborazione, però la memoria vedete che è quasi carica, quasi satura. L'immagine mostra un gatto arancione col pelo tigrato e seduto a uno sfondo bianco e sempre a guardare direttamente verso l'alto. Di che colore sono gli occhi? Gli occhi del gatto sono verdi. Quindi una volta che il modello è caricato è anche decisamente veloce a rispondere, vedete. Proviamo a fare un esercizio simile a questo prendendo magari un altro file dove si trova quel posto. Qui in effetti ha analizzato l'immagine ma ha preso un piccolo abbaglio, probabilmente per il fatto che l'immagine è molto piccola. Proviamo ancora a fare un esperimento con qualcosa di diverso. Diciamo che è arrivato molto vicino, ma non, non ha beccato proprio il posto giusto. In che città si trova quell'edificio? No, qui direi che anche qui è sbagliato di brutto perché questo qui è una foto del MoMA e ha detto che si trova in Giappone, non è corretto. Purtroppo le foto sono molto piccole, quindi diciamo che non riesce a trarre grosse informazioni di qua. Facciamo ancora un paio di prove. Carichiamo un manuale in inglese, di uno scooter in questo caso, sta caricando, vediamo un attimino il monitor di sistema che lavora imperterrito, ok, l'ha fatto, traduci in italiano la pagina 5. Vediamo un attimino cosa combina. Ah, non riesce a tradurlo direttamente dal PDF. Ecco, riassumi in meno di 100 parole in italiano, riassumi in italiano, in meno di 100 parole, la favola di Pinocchio. Vediamo cosa combina.
stato velocissimo. Perfetto, l'ha fatto, direi che ci azzecca abbastanza e niente, si potrebbe continuare all'infinito a fare test. La cosa interessante è che col modello che abbiamo testato, che tra l'altro è abbastanza leggero, tutto sommato sono 3 giga di informazioni, e quindi è anche chiaro che non possa essere così preciso, però avete visto che dà delle risposte in italiano che sono coerenti. Sulle immagini, purtroppo sono immagini a bassa risoluzione, quindi ha creato anche un po' di problema, un po' di problemi legati al modello, un po' alle immagini, non ci ha azzeccato tantissimo, però potremmo continuare a fare svariati altri test. Potreste anche testare altri modelli, nel senso che si può scaricare Gemma e si può caricare qualsiasi altro modello, magari più specializzato in altri compiti, e fare altri test. Io spero che questo video, che ho cercato di tenere più semplice possibile, vi sia piaciuto, quantomeno per darvi un po' di idee, provare a sperimentare Ollama, magari anche Anything LLM e fare qualche test in proprio. Spero che il video vi sia piaciuto, vi invito come sempre a iscrivervi al canale, a lasciare un bel like e perché no, magari commentare con qualcosa che vi sarebbe piaciuto vedere o aver, diciamo, presentato in modo un po' diverso. Se ci sono degli approfondimenti che volete fare, scrivetemelo nei commenti e vi ringrazio per l'attenzione fin qui. Ci si vede al prossimo video. Ciao!